A fine settembre avevano rapinato e aggredito un tredicenne nel parco ragazzi del 99 a Bassano del Grappa. Sono stati identificati 4 dei 5 aggressori, anche loro minorenni, tra i 13 e i 16 anni. I giovani avevano prima chiesto soldi alla vittima per comprare i biglietti delle giostre che vengono installate nell'area parcheggio Prato 1 per le feste d'autunno. Al suo rifiuto l'hanno condotto al parco e picchiato con calci e pugni. Ringrazio e mi complimento con il papà di questo ragazzino che è stato determinato a denunciare puntualmente ai carabinieri il fatto accaduto, che è un fatto di per sé grave, quindi mi sento di ringraziarlo perché è stato fermo nella sua linea di dare elementi sufficienti insieme alla vittima, al figlio vittima di questa aggressione, che ha portato i carabinieri puntualmente, con pazienza, a individuare i soggetti sia attraverso identificazioni all'anagrafe comunale che alle scuole dove si presumeva che potessero frequentare questi ragazzini. Dinamiche che si ripetono sempre più spesso. Il gruppo aveva anche postato sui social 2 video dell'aggressione, quasi a gloriarsi di quanto fatto. Siamo sul pezzo. L'altra settimana la polizia di Stato ha fermato i ragazzini che avevano fatto furto con danneggiamento alla lavanderia a gettoni. Questa settimana raccogliamo questo risultato molto importante dei 4 ragazzi che hanno aggredito in parco ragazzi del 99 e ci sono, le forze dell'ordine ci sono. Ma in qualche modo bisogna intervenire anche a casa. Alle famiglie di questi ragazzi, attenzione perché si rovinano la vita con una stupidità infinita, quindi chiedo ai genitori di essere fermi e di arrivare a dialogare con noi per evitare che i loro figli si rovinino per delle stupidaggini come questa.